C'è un'altra polizia E' qui, metti di macchina Metti di macchina Capo? Chi ti sta? L'oroccio l'hai preso? No, l'hai da qua. Per la verità? Chi l'ha preso? Chi ha preso l'oroccio qui? Ma come? A qual è? F***ing out! Ma che fermavano pure te! Lo tenete voi! Lo tengo io a tenere il topo! Devi venire qui! Cosa? Segui la fermata! Io chiamavo la Ponte, ma lo vieni! Non c'è nessuno che lo blocca! Ecco qua! Alla, allora... Se si prendi voi, io l'ho dimenticato! Ok! Non c'è nessuno che lo blocca! Ecco qua! Alla, allora... Se si prendi voi, io l'ho dimenticato! Ok! No l'ho dimenticato! Grazie mille! Deus himself traurала bani! Tessera sono! Ci un Cosa Cosa tiene capiamina! No! Tessera Grazie.